Dopo l'argento nella 5 chilometri, Gregorio Paltrinieri si prende la rivincita nel nuoto di fondo e nella gara dei 10 chilometri vince l'oro, centrando così la sua quarta medaglia ai mondiali di Budapest. A completare il podio l'altro azzurro Domenica Cerenza che si mette al collo la medaglia d'argento, centrando la prima doppietta nella storia del nuoto di fondo maschile. Stavolta il tedesco Welbrook deve accontentarsi solo del bronzo, niente da fare invece per Giulia Gabrieleschi e Rachele Bruni, fuori dalla top 10 della 10 chilometri femminile.